Mamma, ci vuoi buttare a fare un giro con le biciclette? Vi porto domani, ok? Improvesso? Noi, ma... Cristian, sei pronto per fare un concerto bellissimo? Siamo pronti per il mio bellissimo concerto Sono Sherry, grandi fan! Prendetemi! Che bordo! Sei caduto, Sherry? Eh? Sì, lo rifacciamo Stiamo a ricadere A Ragazzi? C'è, mamma? Ragazzi, sento un disastro, cosa state combinando? Niente, mamma, stiamo puntando giocando Ma come dici se ti diciamo a mamma se ci qualcuno può al parco? Pronto? Mirare e... Pronto! A mamma! Sì, a noi mi chiediamo se ci fa fare un giro con le biciclette Oppure il grass con lo skateboard Ma è possibile che non possiamo fare mai niente in questa casa? Vabbè, andiamo a chiedere Andiamo a chiedere Ragazzi, stanno salendo sotto il rumore delle scarpe Cosa vorranno adesso? Dove mi devo nascondere? Dove mi devo nascondere? Mi troveranno ovunque Fino contro il divano? Non ci entro Ehm... Vabbè Farò finta di fare le pulizie Sì, e se ci dice no? E se ci dice sì? Che facciamo? Ci divertiamo Ok, speriamo che ci dice sì Se ci dice no, addio divertimento Addio divertimento per sempre Mamma, ci vuoi portare a fare un giro con le biciclette? Oppure in garage con lo skateboard? Per favore Ma mi avete visto? Pensavo di essere invisibile Dai, per favore mamma Ti soppriamo Per favore Ragazzi, pensavo di essere invisibile però Non funziona Vi porto domani, ok? In promesso No, no Siamo sempre giuditi in questa casa Per favore È l'unica volta che te lo chiediamo Potrei ricordarvi che hanno un papà Eh sì? Potreste chiederlo a vostro padre Se lo trovate Va bene Adesso però dobbiamo trovare il papà Serve la signora? No, no, no La signora no Da oggi poi la chiamano signora no Serve signora Sempre no No, no No, no Posso mettere il No Però io mi ho chiesto Ma vi posso mettere il No Sempre no No È possibile Certe volte ci dovrà dire sì Hai ragione È impossibile che sempre Sto no comanda Proviamo a dirglielo a papà Magari lui È un po' più gentile con noi È vero Papà sarebbe più gentile rispetto a mamma Caccia il tesoro Chi trova papà vince 3 2 1 Vai Vai Lo trovo più o meno Ci scommetto 20 dollari Ciao Ciao No Lo trovo io Lo trovo io Ma Hai provato una cosa No Io Mia Qua non c'è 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 Moli No Non c'è Pa No La mia barrucca Cristian Sei pronto per fare un concerto bellissimo? Sì E tu sarai il mio primo fan Sei pronto ad assistere la serata più bella della tua vita? Con te tra poco ci sarà Sherry La cantante più famosa di tutto l'universo Che dici? Sì Ma ti pugno? Siamo pronti per il mio bellissimo concerto Andiamo Cristian Spegni la luce Siamo pronti per fare la mia mega canzone Visto che non ci porti in giardino Noi cantiamo a guarciagola Finché tu non ci portarai in giardino Visto che non ci porti in giardino Sono Sherry Grandi fan Prendetemi Che bordo Mi hanno sparato Aia Ti hanno sparato Mi hanno sparato Aia La mia gamba Mamma fa male Volevo dire Sono Sherry Mi sono fatto ma mi hanno sparato Giulia ma hai battuto la testa Mamma sono Sherry Che cosa è successo? Aia Lei ha fatto Una canzone E si è buttata da lì Però non ci sono le persone lì Giulia ti sei fatta male? Sì mamma Aia Ragazzi scusate Aia Ma Come hai fatto a lanciarti da là sopra? Pensavo che c'era il pubblico Stavo facendo una canzone Fermati dai Adesso chiamiamo papà E andiamo a vedere in ospedale Ti fa troppo male? Sì mamma fa male Ragazzi scusate Dobbiamo chiamare il dottore Il papà Dobbiamo chiamare qualcuno Si è lanciato da là sopra Per non portarla Una volta In giardino Al parco Al garage Che po' che volate andare Da tutte le parti Ferma qua Ferma qua Ferma Allora ragazzi Siamo stati al pronto soccorto E niente Ecco la gambina di Giulia E adesso dovrà restare ferma 20 giorni 20 giorni? Ma quindi Domani Non ci vado in giardino? E io ci vado? Ci vado? Tu non puoi andare Perché hai deciso di Volare oggi Mentre tu Puoi andare Però Giulia Ma nella zona Io vado con papà Vabbè Fate come volete Intanto voi Iscrivetevi al canale Attivate la campanellina E lasciate un bel mi piace Ciao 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 Ciao